Il DAS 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 Lo teniamo bello schiacciato, guarda, mi tieni No, questo sta Tutto a posto Allora qua c'è il tappo Se noi ci bagniamo le manine qua dentro Bagnati la mano, così Le lo passi lì sopra Che lui lo ammolla Quindi diamo un pezzo di less Ora, a questo ho più, cosa fa? Degliene un pezzo... Che assai quello li ho posato Carola, faglielo fare a Giuliana Così Maria Con la fuori che diventa mobile Allora, stendiamolo qua Manca qualcuno? Giovannina c'è? C'è? Giuseppe c'è? C'è? Giuseppe c'è? C'è? Ci siamo tutti? E allora Adesso i ragazzi faranno sentire I griti di squadriglia Perché qua abbiamo due squadriglie Qui ha il guidone e il capo squadriglia Qui siamo? Qui siamo Squadriglia falchi e squadriglia scuotattoli Non abbiamo due squadriglia scuotattoli Questa è inizia Non è qualcosa di più Quella è una grande Non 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 è una grande No è una grande Non è una grande Non è un capitolo Sì, vedi quanti c'è il che maria, ma non si può essere l'altro che è l'altro C'è l'altro che è l'altro, è l'altro che è l'altro Se noi compiamo i c'è il che ci sono dentro, è l'altro che è l'altro che è l'altro In our smiles they see what true love should be and when I walk with you we keep ourselves warm fending off the rain fending off the storms When I talk with you everyone can see shine In our smiles they say that's what true love should be